Un vago chiarone, sopra i tetti di Londra, oh, che splendor! Oh, come mi piacerebbe andare lassù! Anche a me, io adoro i cammini! Hai proprio ragione, Michael! Un cammino è una cosa meravigliosa! Vedi? È bello alto lì su! Quando il vento fa il suo dovere, soffia dalla cima e tira via il fumo dalla canna fumaria. Ecco, lo senti come tira? È come avere una balena attaccata ad una lenza. Michael, la senta! Non è mai cosa potete vedere dentro un caminetto. Ecco, lo sapevo. Michael, dove sei? Michael, torna subito giù! E beh, questo è un po' strano, devo dire. Bert, per favore, smetti la loro di mettere delle lea in testa. Visto? È l'altra via anche l'altra. E devo riacchiapparli? Beh, non possiamo mica lasciarli lassù a saltellare come dei ganguri, non credi? Mettetevi subito ai cappotti, presto. Oh, oh, stai abbandonati! Ma non l'abbiamo fatto apposta! Beh, niente di male. Questa è quella che si potrebbe benissimo definire come una circostanza davvero eccezionale. Guardate, una foresta vergine che attende solo di essere esplorata. La esploriamo, Mary Poppins! Per favore, Mary Poppins, si buona! Ok, quando ci vuole, ci vuole. In riga! Sulla testa! Balla! Alzo! Bianco, destra e avanti! Marche! Ma che cosa vi dicevo? C'è un mondo intero ai nostri piedi. E chi lo vede così? A parte gli uccelli, le stelle e gli spazzacamini. Eh sì, molto bello. Ma l'aria della notte è piuttosto fredda. Seguitemi, mi prego. A parte gli uccelli, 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 mi prego. Ma l'aria della notte è piuttosto fredda. Crush away your tears Torben's dead unswept away And round through years In a way the sun pole ends We can sing from lies Our ideal heaven is And now that on the tires Women look at my men Look at Marty too Smug with her and crotch With dying and crying When you need a happy air We try to step in Try to step in Try to step in Just in time Step in time Step in time We step in Step in time Never need a reason Never need a rhyme We will step in Step in time Over the rooftops Step in time Over the rooftops Step in time Never need a reason Never need a rhyme Over the rooftops Step in time Watch for a step Step in time Watch for a step Step in time Never need a reason Never need a rhyme Watch for a step Step in time She needs a step in time She needs a step in time Never need a reason Never need a rhyme She needs a step in time No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Grazie.